e dove vanno a finire le mie parole aspetto di aspettare e mi dimentico cosa aspetto mentre scrivo sulle fragili pareti di queste ore parole minuscole e indecifrabili attorcigliate intorno all'oscuro gioco dei significati gioco coi miei anni mascherandoli continuamente e sono contemporaneamente ogni cosa che mi circonda assordante nei silenzi quanto muto nel frastuono grazie